Genere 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 Insetto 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 Circo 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 Tradizionale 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 Paura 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 Tra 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 Giornale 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 Poteva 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 Ragazzo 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 Genere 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 Insetto Floes apping Insetto Insetto paura tra giornale giornale poteva ragazzo lingua lingua qualcosa una volta una volta una volta una volta dormire si impaurito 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 mal di testa mal di testa mal di testa differenza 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 volontà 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 Villaggio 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Qualcosa Qualcosa Una volta Una volta Dormire Dormire Se Se Impaurito Impaurito Mal di testa Mal di testa Differenza Differenza Volontà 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 Villaggio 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 Due volte Due volte Pulito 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 Martello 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 Progettista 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 Corretta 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 Generalmente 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 Terribile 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 saldi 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 silenzioso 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 filato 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 anche se anche se anche se anche se pulito pulito martello martello progettista progettista corretta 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 generalmente generalmente terribile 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 saldi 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 silenzioso silenzioso filato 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 anche se anche se anche se sensore risulta laus ruvido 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 perdere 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 vasto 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 tirare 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 parimento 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 dare fretta fretta ruvido ruvido perdere perdere basto basto tirare tirare pavimento pavimento mente mente capire capire discutere discutere dare dare ricco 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 continua pettine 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 Incidente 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 Causa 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 Scalata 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 Lotto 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 Spingere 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 Limite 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 Sentire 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 Continua. Pettine. Pettine. Incidente. Incidente. Causa. Causa. Scalata. Scalata. Lotto. Lotto. Spingere. Spingere. Limite. Limite. Sentire. Sentire. Aderire. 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 Qualunque. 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 Sposare. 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 Ordine. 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 Fissare. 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 Ladro. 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 Salato. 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 Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Condividere. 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 Bagno. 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 Aderire. Aderire. Qualunque. Qualunque. Sposare. Sposare. Ordine. Ordine. Fissare. Fissare. Ladro. Ladro. Salato. Salato. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Condividere. Condividere. Bagno. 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 Credere. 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 Bisogno. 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 Soleggiato. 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 Vacanza. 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 Passattempo. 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 palestra smussato smussato film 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 pellacanestro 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 Spazio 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 Credere Credere Bisogno Soleggiato Vacanza Passatempo Passatempo Palestra Palestra Smussato Smussato Film Film Pellacanestro Pellacanestro Spazio Spazio Primo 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 Vela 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 Suolo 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 Scienza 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 Xilofono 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 Rocce Roccia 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 Sparare Giapponese Eccitare Primo Vela Suolo Scienza Boxauto Boxauto Xilofono Xilofono Roccia Roccia Sparare Sparare Giapponese Giapponese Eccitare Eccitare Lavoro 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 Gusto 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 Passato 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 Isola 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 Nascondere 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 Affamato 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 contare cravatta cravatta starnuto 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 lavoro lavoro gusto passato passato isola isola nascondere nascondere affamato affamato dove dove contare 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 cravatta cravatta starnuto starnuto mostrare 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 lacrime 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 minuscolo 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 obiettivo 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 per favore per favore per favore presto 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 certo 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 luminosa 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 teatro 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 quale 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 mostrare mostrare lacrima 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 minuscolo minuscolo obiettivo obiettivo per favore per favore per favore per favore presto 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 certo certo Luminosa? Luminosa? Teatro? Quale? Spiegare Spiegare Poesia Poesia Aspro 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 Amichevole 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 Sangue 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 Indossare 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 Arachide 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 Crescere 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 Conoscere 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 Trova Trova. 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 Spiegare. Spiegare. Poesia. Poesia. Aspro. Aspro. Amichevole. Amichevole. Sangue. Sangue. Indossare. Indossare. Arachide. Arachide. Crescere. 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 Conoscere. Conoscere. Trova. Trova. Vario. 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 Condanna. Frase. Signore. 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 Passo. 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 ogni appena durante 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 introdurre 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 perdona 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 soggetto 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 vario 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 condanna frase condanna frase signore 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 passo passo ogni ogni appena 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 durante durante introdurre deten minutos introdurre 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 dentro soffio soffio scegliere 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 fallimento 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 rotolo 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 hanche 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 parete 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 diventare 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 Confuso Maniera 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 Dentro Dentro Soffio Soffio Scegliere Scegliere Fallimento Fallimento Rotolo Rotolo Hanche Hanche Parete Parete Diventare Diventare Confuso Confuso Maniera Maniera Ombrello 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 Velocemente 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 Nervoso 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 Un Altro Un Altro Un Altro Un Altro Un Altro Guadagno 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 Strano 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 Arrabbiato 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 Vita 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 Colpa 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 Ombrello Ombrello Velocemente Velocemente Nervoso Nervoso Questo Questo Un altro Un altro Guadagno Guadagno Strano Strano Arrabbiato Arrabbiato Vita Vita Colpa Colpa Nulla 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 Erba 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 Metà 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 Guida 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 Cartello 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 Importante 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 Pezzo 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 Celebrare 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 Già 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 Nulla Nulla Erba Erba Metà Guida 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 Pezzo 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 Celebrare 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 Già Già Privato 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 Pensare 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 Leggere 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 Movimento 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 Seguire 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 Prezioso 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 Ottenere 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 Calma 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 Apprezzare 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 Mezzo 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 Pazzo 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 Pensare Pensare Pazzo Leggere Pazzo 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 Prezioso. Ottenere. Ottenere. Calma. Calma. Apprezzare. Apprezzare. Mezzo. Mezzo. Pazzo. Pazzo. Viaggio. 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 Francese. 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 Male. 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 Aspettare. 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 Fembre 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 Genitori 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 Campo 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 Stazione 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 Irritato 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 Insegnare Insegnare Viaggio Viaggio Francese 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 Male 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 Aspettare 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 Febbre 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 stazione irritato insegnare persona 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 morto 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 olio olio drogheria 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 volere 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 aspettarsi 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 rumoroso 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 Timido Contenere Contenere A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Persona Morto Morto Olio Olio Drogeria Drogeria Volere Volere Aspettarsi Aspettarsi Rumoroso Rumoroso Timido Timido Contenere Contenere A voce alta A voce alta A voce alta Appartenere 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 Marzo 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 Grido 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 Liscio Liscio Regalo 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 Accanto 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 Perdonare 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 Università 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 Appartenere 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 Deve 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 Marzo Marzo Grido Grido Liscio Liscio Regalo Regalo Accanto Accanto Perdonare Perdonare Patata Patata Giro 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 Settimo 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 Metallo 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 Avventura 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 Ottavo Delizioso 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 Linea Linea Forma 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 Costruire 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 Sesto. Giro. Giro. Settimo. Settimo. Metallo. Metallo. Avventura. Avventura. Ottavo. Ottavo. Delizioso. Delizioso. Linea. Linea. Forma. Forma. Costruire. Costruire. Sesto. Sesto. Mercato. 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 Paio. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Esprimere. Esprimere. Esprimere Esprimere Ritorno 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Cura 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 Mai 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 Giovane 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 Così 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 Mercato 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 Paio Paio Essere Essere D'accordo Essere D'accordo Esprimere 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 A buon A buon mercato A buon mercato Così Così Solo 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 Marmellata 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 La Diverso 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 Niente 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 Prestare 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 Programma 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 Corona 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 Aumentare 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 Cerchio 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 Guaio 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 Solo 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 Marmellata Marmellata Diverso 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 Niente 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 Prestare Prestare Aumentare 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 Cerchio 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 Guaio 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 Rispetto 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 linguaggio bloccare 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 salvare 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 dietro a dietro a dietro a dietro a tonno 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 castello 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 interessante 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 mal mal di denti Mal di denti Onesto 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 Rispetto Linguaggio Bloccare Bloccare Salvare Salvare Dietro a Dietro a Tonno Tonno Castello Castello Interessante Interessante Mal di denti Mal di denti Onesto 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 Bene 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 Escursioni Escursioni a piedi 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 sabbia palazzo sopra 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 riparazione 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 pacco pacco rifiuto rifiuto tavolo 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 accedere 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 bene bene escursioni a piedi escursioni a piedi sabbia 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 palazzo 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 riparazione riparazione pacco pacco rifiuto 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 tavolo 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 accedere accedere chiaramente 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 il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto lavanderia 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco gattino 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 tesoro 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 riempire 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 citare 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 classe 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 trane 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 chiaramente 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 il quarto il quarto lavanderia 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 mal di stomaco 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 riempire citare citare classe classe trane trane noioso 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 contro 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 lamentarsi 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 potrebbe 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 dolce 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 fortunato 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 dividere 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 dentifricio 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 mordere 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 serratura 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 Noioso Noioso Contro Contro Lamentarsi Lamentarsi Potrebbe Potrebbe Dolce Dolce Fortunato Fortunato Dividere Dividere Dentifricio Dentifricio Mordere Mordere Serratura Serratura Medicina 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 Cittadina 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 Data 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 Magnete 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 Sveglio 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 Polpo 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 Vincitore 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 straniero storia storia medicina cittadina data data magnet magnet sveglio sveglio polpo polpo vincitore vincitore dovere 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 straniero straniero storia storia giunghila giunghila creare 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 abbraccio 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 colla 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 premio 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 chiodo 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 moderno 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 meravigliarsi confortevole attento attento giungla creare abbraccio abbraccio colla colla premio premio chiodo moderno meravigliarsi meravigliarsi confortevole attento attento ristabilire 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 fornitura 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 corto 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 secondo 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 quotidiano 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 cucina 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte dizionario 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 ignorare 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 Cinese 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 Ristabilire Ristabilire Fornitura Corto Corto Secondo Secondo Quotidiano Quotidiano Cucina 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 Da qualche parte Da qualche parte Dizionario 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 Ignorare Ignorare Cinese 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 Avviso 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 Ulteriore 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 Perficionare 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 Passaggio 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 Portare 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 Comico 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 Congratulazione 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 Bolla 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 Polvere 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 Spazzare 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 Avviso Avviso Ulteriore Ulteriore Perfezionare Perfezionare Passaggio Passaggio Portare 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 Comico Comico Congratulazione Congratulazione Bolle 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 Intelligente Stagno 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 Insieme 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 Maniglia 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 Piatto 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 Momento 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 Vero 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 Scambio Diffusione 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 Lagro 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 Intelligente Intelligente Stagno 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 Insieme Insieme Maniglia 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 Piatto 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 Vero Vero Scambio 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 Diffusione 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 Lagro Lagro Sembrare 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 Al di fuori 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 secolo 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 servire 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 coraggio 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 o o o o o macchina macchina capitano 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 assistere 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 parecchi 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 sembrare sembrare al di fuori al di fuori secolo secolo servire servire coraggio o o macchina macchina capitano capitano assistere assistere parecchi parecchi spiagge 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 sacco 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 undicesimo undicesimo noi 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 stupido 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 �� stupido efecto spiagge sự trump Linea ZIG ZAG Disegnare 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 Discorso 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 Dimenticare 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 Spiaggia Spiaggia Sacco Sacco Undicesimo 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 Noi Noi Stupido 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 Sbucciare Sbucciare Linea ZIG ZAG Linea ZIG ZAG Disegnare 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 Discorso Discorso Dimenticare Dimenticare Primestre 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 Cioccolato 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 Attraverso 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 Mensola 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 Taglia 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 Angelo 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 Entrata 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 Di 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Presto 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 Trimestre Trimestre Cioccolato Attraverso Attraverso Mensola Mensola Taglia Angelo Angelo Entrata Entrata Di Di Maggior parte Maggior parte Presto Presto Prendere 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 Permettere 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 raccogliere popolare popolare dinosauro dinosauro i soldi i soldi tosse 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 scacchi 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 nessuno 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 perché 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 prendere prendere permettere permettere raccogliere raccogliere popolare popolare dinosauro dinosauro i soldi i soldi tosse tosse scacchi scacchi nessuno nessuno perché perché gara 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 sciopero ambulanza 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 comunque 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 vista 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 ragno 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 che cosa che cosa che cosa fiducia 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 Ospedale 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 Lupo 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 Gara Gara Sciopero Sciopero Ambulanza Ambulanza Comunque Comunque Vista Vista Ragno Ragno Che cosa Che cosa Fiducia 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 Ospedale Ospedale Lupo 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 Conservare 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 Pratica Preferito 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Come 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 Immagine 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 Simpatico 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 Natale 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 Elicottero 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 corsa conservare pratica preferito prendere in prestito prendere in prestito come come immagine immagine simpatico simpatico natale natale elicottero elicottero corsa corsa famoso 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 abbastanza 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 amaro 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 fazzoletto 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 rompere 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 coppia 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 dolore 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 vaso caro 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 amaro fazzoletto rompere rompere coppia dolore vaso caro caro vicino di casa vicino di casa fra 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 capitale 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 Misurare. Ancora. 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 Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Gettare. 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 Allievo. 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 Costa. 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 Taxi. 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 Deciderio. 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 Fra. Fra. Capitale. Capitale. Misurare. Misurare. Ancora. Ancora. Ufficio postale. Ufficio postale. Gettare. Gettare. Allievo. Allievo. Costa. Costa. Taxi. Taxi. Desiderio. Desiderio. Senza. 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 Diplomato. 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 Imbarazzato. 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 Favore. Favore. Maleducato. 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 Pesante. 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 Odiare. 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 Sedersi. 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 Senza. Senza. Disco. Disco. Diplomato. Diplomato. Imbarazzato. Imbarazzato. Favore. Favore. Maleducato. Maleducato. Pure. Pure. Pesante. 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 Odiare. Odiare. Sedersi. Sedersi. In giro. In giro. In giro. In giro. Globo. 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 Incontro. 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 Rosa. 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 Vertiginoso. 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 Scusarsi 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 Frustrare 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 Grotta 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Splendere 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 In giro In giro Globo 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 Incontro Incontro Rosa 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 Vertiginoso Vertiginoso Scusarsi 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 Frustrare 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 Grotta Grotta Già Banco Enigma stare in piedi splendere splendere raccontare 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 strisciare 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 doppio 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 oceano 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 pilota pilota loro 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 trascorrere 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 copia Copia. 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 Buio. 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 Da. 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 Raccontare. Raccontare. Strisciare. Strisciare. Doppio. Doppio. Oceano. Oceano. Pilota. Pilota. Loro. Loro. Trascorrere. Trascorrere. Copia. Copia. Buio. Buio. Da. Da. Ingegnere. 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 Graffiare Utile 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 Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Proprio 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 Intelligente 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 Contanti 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 Dito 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 Altro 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 Ingegnere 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 Graffiare Graffiare Utile Utile Di chi? Di chi? Tutti e due Tutti e due Proprio Proprio Intelligente Intelligente Contanti Contanti Dito Dito Altro Altro Pace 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 Spesso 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 Generale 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 Azienda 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 Scogliattolo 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 Stanco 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 Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Ascolta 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 Capace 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 Pace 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 Abitudine Abitudine Spesso Spesso generale generale azienda azienda scogliattolo scogliattolo stanco stanco di fronte di fronte ascolta ascolta capace capace fuga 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 diligente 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 meglio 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 crepa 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 energia pericoloso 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 Coca-Cola Cartone animato Cartone animato Guarda roba Guarda roba Guarda roba Significare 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 Preferire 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 Fuga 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 Diligente Diligente Meglio Meglio Crepa Crepa Pericoloso Pericoloso Coca-Cola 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 Cartone animato Cartone animato Guarda roba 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 mossa pubblico pubblico pigro pigro miracolo miracolo paradiso paradiso questi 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 difficile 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 museo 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 grado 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 solitario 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 mossa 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 pubblico pubblico pigro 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 grado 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 solitario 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 grado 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 grado